di vertebre e parole. 7 cervicali, 12 lombari, 5 dorsali. La schiena è un grande albero, curvo su cose che ancora non sono compiute e dal centro spingono ai margini. È il sostegno che muove la storia, la tua e di tutti. Un grande albero e i suoi giochi di pazienza. Un grande albero e i suoi giochi d'ombra. I suoi giochi di pazienza diventano i tuoi. Stesa a letto, non sai come cambiare posizione e resti all'ombra del dubbio. La schiena ha rami che nessuno taglia, è un tronco che impartisce insegnamenti nodosi. Conosce la tua lunghezza, conosce quel che ti spezza. È un tronco che impartisce insegnamenti nodosi. Un chiropratico, forse un antico saggio taoista, visita la tua schiena e si pronuncia. Vista da fuori sembra giovane, ma è la schiena di un ottantenne. Ciò che vuoi contrarre devi prima espandere. Impara a fletterti e resterai integra. Impara che perfezione e regole fisse vanno lasciate indietro. La schiena abbraccia le forme delle tue colpe, di scelte e posture errate, inutile scorrerle tutte. Sei stretta alle tue vertebre più che alle tue parole, che si allungano a vuoto, sospese al vento o bruciate nel fuoco. Non è fatta di parole, la spina dorsale della tua vita materiale. Ma nomi e ossa dovrebbero indicare terra, toccare un limite, guarire per linee di gravità, perché vertebre e parole sono uguali nel baricentro e nell'anomalia. Così, cifosi e lordosi somigliano a disturbi del linguaggio. Scardinano l'ordine ereditato. Chi non cresce diritto non si raddrizzerà da vecchio.